Cosa fai? Sarai in dolore Dillo che tu Sarai in dolore Ciao a tutti i youtubers Animo però Ti odio Mi odia perché l'ho interrotta che stava facendo matematica E non era pronta psicologicamente per fare un intro con me Guarda se stessi parlando con me a milioni di persone So che è del deficiente parlare alla videocamera Abbastanza Sì Mi sono dimenticato di fare un video di Halloween E mi era venuta in mente tardi l'idea di fare una canzone di Army Before Christmas Visto che trattavo l'Halloween E che è il mio cartone preferito E quindi l'ho fatto un po' in ritardo Con quanti giorni? Quando era Halloween? Mercoledì Mercoledì Il 31 Quando è passato? È il 3 oggi? Con 3-4 giorni di ritardo Quindi niente L'ho fatta adesso e Presenta la tu E mi aiuterà anche lei a cantarla Sì No, non è vero Però lei la presenta E che devo dire? Devi dire Ehm Ecco a voi quel figo del mio ragazzo Ecco a voi quel figo del mio ragazzo Che vi canterà questa meravigliosa canzone Di... di chi è? Come di chi è? Di chi è la canzone? Di chi l'ha fatta? L'ho scritto Danny Elfman Ma non so chi l'ha cantato in inglese Però l'ha cantato in italiano Renato 0 A posto A posto I've swept the very bravest of her feet Che cosa non so Un foto che non capirò Lontano da quel mondo che ho Con un sogno che lo spiega Armino son I'm the master of fright I'm a demon of light And I scare you right out of your pants To guy in Kentucky I'm Mr. Unlucky And I know throughout England and in France And since I am dead, I can take off my head to recite Shakespearean quotations No animal, no man can scream like I can with the fury of my restart intentions But who here would ever understand the departing king The skeleton green would die of his crown if they only understood He'd give it all up if they only knew Oh dentro me che cosa non so Un quarto che non capirò Lontano da quel mondo che ho Se è un sogno che si è carino un sogno Un quarto che non capirò